Quando l'accendo, lei mi accende. Inspiro aria nei miei polmoni. Lei espira dalla marmita. Ogni volta che la mia adrenalina chiama, lei risponde presente con un roggito. Il mio sangue si muove nelle mie vene, allo stesso ritmo dei suoi fluidi. La mando su di giri, e lei manda su di giri me. I miei pensieri nascono nella sua testa. I miei muscoli e le sue sospensioni si dividono la fatica. E quando il suo assetto è ripassato, ecco che sento alzarsi i peli sulle mie braccia. Il suo DNA è fuso con il mio. Io sono lei. Lei e me. We are one. Yamaha R1 We are one. We are one.